Che vergogna, che vergogna, le molettine ci hanno girato questa sera e ci hanno seguito fino a casa, e ho anche gli occhi infassibili nella polizia, e quante volte, mio Dio, quante volte, la bella addormentata, sui fumoli di lestame, si è svegliata, la bella addormentata, sui fumoli di lestame, si è svegliata. Dovevo cantare la Francesca Terreni, Dio Riccardo Zangonale, diretta da mio marito, e il nostro serafino.